Grazie, c'è Un piccolo di fare gli altri Ecco, oh Vedi, guardate il centro, guardate il centro Ora, non so se si era capito, ingegnere, ma prima quando parlavo della divisa Era questo quello che mi riprimo, Vido Eh sì, vabbè, vedretto, sei arrivato un po' tardi E invece noi avevamo, insomma, un po' quasi creato questo momento goliardico sportivo Ora, non so, cari amici, tifosi di così tanta esperienza Se avete notato questa divisa, erano strane allo stesso modo i calciatori Io ve lo dico, no, ve lo dico, è inutile che andate in campo e dire Eh, però quella sera lì, alle fontane, mi sembrava in un altro modo Vabbè, però per fortuna, devo dire una cosa Questi calciatori, questi amici, questi sportivi, questi atleti Potranno avere un'energia in più, una spinta in più, un'adrenalina in più Perché qui c'è scritto Eh, hai detto niente, caffè Guglielmo E quando ti fai un caffè Guglielmo Ora voglio dire, ma entriamo in campo in 5 e vinciamo lo stesso Ma che c'è fatto?